Un ghigno beffardo Mi assale un ghigno beffardo nell'udir l'americana felicità forzata del maestro di vita di turno. Felicità sempre, felicità obbligata e costretta, perché vietato è il pensare negativo e triste. Falsi, come è falso il loro ridere sguaiato, costruito all'occorrenza per convincerci che tutto va bene anche quando molto va male. Una farsa della felicità a buon mercato che più non mi fa sogghignare quando vedo gli ingenui cadere nella loro gabbia, falsamente rivestita di positività. Il tuo sforzo di ascoltarli e di farti andar bene tutto è la loro lotteria vincente. Loro scommettono sulla tua credulità. Avviene come nelle corse equine, si sfamano vincendo alle tue spalle, perché purtroppo, come disse il poeta romano, ma sarei a poco male lo sfamalli, erpeggie che de tanti che ce trotteno, li somari so più che li cavalli.